Altissimo, onnipotente, buon Signore, Due sole laude, la gloria e l'onore, E tonne benediczione, ad te solo, altissimo, se confano, Et null'uomo, e ne digno, te mentovare. Laudato si e mi Signore, come tu c'te le tue creature, Spezialmente me sorlo fra te sole, Lo quale iorno, et allumini noi per lui, Et tello e bello, e radiante, come un grande splendore, De te altissimo, porta significazione. Laudato si e mi Signore, per sola luna e le stelle, In cellule e formate clarite, et preziosi et belle. Laudato si e mi Signore, per frate vento, Et per aere et nubilo, et serino et onne tempo, Per lo quale alle tue creature, dai sostentamento. Laudato si e mi Signore, per sola acqua, La quale è molto utile, et umile, et preziosa, et casta. Laudato si e mi Signore, per frate foco, Per lo quale en allumini la nocte, Et tello e bello, et iocundo, et robustoso, et forte. Laudato si e mi Signore, per sola nostra madre terra, La quale ne sostenta, et governa, Et produce diversi fructi, con coloriti flori, et erba. Laudato si e mi Signore, per quelli che perdonano per lo tuo amore, Et sostengo infirmitate, et tribulazioni, Beati quelli che le sosterranno in pace, Cad a te altissimo, sirano incoronati. Laudato si e mi Signore, Per sola nostra morte corporale, Dalla quale null'uomo vivente può scappare. Guai a quelli che morranno nelle peccata mortali, Beati quelli che troverà nelle tue sanctissime volontati, Che alla morte secunda non farà male. Laudate, et benedicetemi, Signore, Et ringraziate, et serviateli, Con grande umilitate. Estarしまio. Laudato Estar Grazie a tutti.